Questo pezzo di merda, gli ho chiesto 10 euro, gli ho detto che gli do domani, ma gli ho detto di no, dopo che gli ho lavato il culo, gli ho fatto la doccia, l'ho pulito, gli ho cambiato la garza, eccetera, guarda, Pan Grazio, gli ho chiesto 10 euro, guarda, io sono sicuro, bravo, Pan Grazio, Diva Pan Grazio, Pan Grazio è un signore, Santa Maria del Santo, Pan Grazio, mi tocca pure il guando, è un signore, bravo, bravo, Pan Grazio, anche se non mi hai dato, io dico grazie Pan Grazione.